Ciao avventurieri e benvenuti in questa nuova motoavventura. Oggi direzione Costa Smeralda. Come potete vedere, infatti, mi trovo sulla strada provinciale 73 e procedo in direzione Portocervo, perché oggi voglio presentarvi due splendide cale del comune arzachenese, ovvero Liscia Arruia, che detiene lo scettro di spiaggia più lunga della Costa Smeralda, e Cala Petraguglia, che invece viene considerata la spiaggia più selvaggia del medesimo tratto di costa. Andiamo avventurieri, scopriamo insieme queste due incantevoli perle della fascinosa Costa Smeralda. Avventurieri, qua svoltiamo per Portisco, Portocervo, che le nostre cale sono proprio in questa direzione. È da qui che imboccheremo lo sterrato che ci porterà a queste due incantevoli spiagge. Come vedete, oggi la strada è molto meno trafficata rispetto al periodo estivo, si incontra giusto qualche auto, ma non ci sono code. Ecco avventurieri, stiamo arrivando al punto panoramico, dove sicuramente avrete fatto sosta anche voi. Guardate che bello, oggi non c'è nessuno. È un po' ventosa la giornata. Continuiamo per le nostre cale. Ora stiamo arrivando all'intersezione con l'SP 94. Voltiamo per Capricciuli, Cala di Volpe, perché la nostra strada serrata inizia proprio qua. Vedete avventurieri, dobbiamo imboccare questo sterratone che in pochi chilometri ci conduce alle nostre cale, in particolare a Liscia Arruia, la spiaggia più lunga della Costa Smeralda, e Cala Petraguglia, quella più selvaggia. Lungo il sentiero si incontrano anche altre deviazioni per altre calette, tipo Cala Itriceti, e proprio per la presenza di queste cale contigue viene definita dagli amici continentali questa zona anche come Long Beach, che sarebbe appunto spiaggia lunga, sia perché è la più lunga di tutte le cale della Costa Smeralda, Liscia Arruia, sia proprio perché ci sono diverse cale che si aggiungono a questa spiaggia. Questo è un luogo che ha un'anima selvaggia e mondana, e l'una o l'altra caratteristica si accentuano a seconda delle stagioni. Oggi in particolare siamo a dicembre e prevale l'anima selvaggia, il suo lato selvaggio, ed è per questo che sono venuto a trovarla, che durante l'estate qua c'è parecchia gente, parecchio affollamento e la si gode di meno, anche se ovviamente si può fare il bagno, mentre ora l'acqua è un po' freddina. Guardate, siamo avvolti dalla macchia mediterranea. Eccola là, guardate che meraviglia, è
proprio lei, la spiaggia più lunga della Costa Smeralda, liscia Ruglia. Il percorso è un po' accidentato, soprattutto ora che sono arrivate le prime piogge. Ecco avventurieri, siamo arrivati all'ingresso della spiaggia liscia Ruglia. Hanno messo il lucchetto. Allora avventurieri, siamo arrivati a Long Beach, o meglio chiamiamola con il suo nome autentico, liscia Ruglia. Ora andiamo a scoprirla. Lasciamo qui Sherde, non abbiamo problemi di parcheggio oggi. Ricordo tra l'altro che qua si paga esclusivamente il parcheggio, ma non è a numero chiuso nemmeno nel periodo estivo. Siamo praticamente arrivati. Questa è la spiaggia più lunga della Costa Smeralda, liscia Ruglia. Guardate che paradiso, siamo al 15 dicembre e guardate che splendore. Guardate avventurieri, una spiaggia dalla sabbia bianca e dalle sfumature rosa, data dalla polvere di questi scogli che le danno appunto questa sfumatura rosa rossastra. Oggi il mare fa sentire la sua voce, è un po' agitato perché è vento di nord-est, ma è bellissima ammirarla anche così. Guardate che meraviglia avventurieri, sono circa 500 metri di arenile, è veramente stupenda e ciò la rende la spiaggia più lunga della Costa Smeralda. Anche qui l'acqua ha un colore stupendo, vedete, nonostante il mare sia abbastanza mosso, oggi il suo colore va dal turchese allo smeraldo. Qui di fronte abbiamo l'isola di Soffi e di Mortorio che ricadono nel territorio dell'arcipelago di La Maddalena e laggiù si intravede anche Capofigari. La caratteristica di questa spiaggia è che nonostante sia circondata da una folta macchia mediterranea che emana nell'aria un piacevole profumo di mirto, corbezzolo, erica, qua sono presenti anche diverse strutture ricettive. Vedete alle mie spalle sono presenti due chioschi che oggi ovviamente sono chiusi, poi è possibile noleggiare ombrelloni, quindi parte della spiaggia è attrezzata e parte resta sempre libera. È una spiaggia in cui durante il periodo di agosto vengono svolti diversi festeggiamenti, pullula di VIP, insomma è una spiaggia che sa essere anche mondana.
Bene avventurieri, ora salutiamo Lisciarruia, la spiaggia più lunga della Costa Smeralda, e andiamo verso quella considerata più selvaggia, ovvero Cala Petrarruia. Riprendiamo il nostro sentiero sterrato e andiamo a scoprire quest'altra perla della natura in territorio smeraldino. Qui ovviamente ci sono tanti slarchi che vengono utilizzati come parcheggi. I parcheggi sono un po' salati, dalle 2 euro in su, però le spiagge non sono a numero chiuso. È bellissimo anche questo percorso sterrato. Oggi ci sono un po' di poste perché è piovuto ieri notte. Vediamo se riusciamo a raggiungere anche la cala più selvaggia. Vedete, qui c'è un altro slargo. Guardate che vegetazione rigogliosa, sembra di essere sui monti, invece siamo a 3 metri dalla spiaggia. Avventurieri, siamo arrivati al bivio per Cala Petrarruia. Come vedete è chiuso con cancello e lucchetto, pertanto lasciamo Sherden a riposo e andiamo questi pochi metri a piedi. Qui una moto non ci passa. Facciamo questa camminatina verso la spiaggia più selvaggia della Costa Smeralda. Guardate avventurieri, per chi non lo conoscesse, questo è il Corbezzolo con le sue vacche rosse che noi chiamiamo lulioni. Guardate avventurieri che panorama, qui si vede Capo Figari e Tavolara in lontananza. È bellissimo questo percorso, è un po' simile al Pepero Health Trail che abbiamo fatto qualche anno fa qui da Romazzino. Allora avventurieri, stiamo arrivando alla spiaggia più selvaggia della Costa Smeralda, Cala Petrarruia. Ci siamo. Guardate che incanto anche questa, è bellissima. Oggi è anche più riparata. Guardate che incanto avventurieri, anche qui l'acqua ha una tonalità che dà sul turchese smeraldo, è bellissima, è anche più riparato qua. Guardate avventurieri, è davvero una meraviglia della natura e non mi dispiace che possa essere raggiunta solo a piedi, se questo significa tutelarla. Guardate, è un paradiso. I deserve to find some self-comfort, so find a way to
And our hearts burn with the heat of 1,000 suns. Bene avventurieri, dagli scogli rossi di Cala Petrarruia, la spiaggia più selvaggia della Costa Smeralda, pongo fine a questa nuova motoavventura che ci ha fatto scoprire due perle di questo tratto di costa gallurese. Mi raccomando, se anche questo video vi ha emozionati lasciate un like, condividetelo con i vostri amici ed iscrivetevi al canale per non perdere le prossime entusiasmanti destinazioni. Ciao avventurieri!